Ho letto che sono convinti e dicono che bere il latte rende più forti No no no, tu prova a bere 5 bicchieri di latte e prova a spostare un muro Adesso sposto un muro Invece tu prova a bere 5 bicchieri di vino e il muro si muove da solo Beh prendiamo la nostra salute dai ragazzi sono contento Salute all'amicizia All'amicizia che ci ritroviamo ogni volta insieme Che duri per sempre Che duri per sempre Voglio dirvi una cosa importante Io alla mia morte voglio essere cremato No no, io quando muoio voglio essere messo sotto terra Allora cremato e sotto terra Io invece che tutto il mio cam si bruto Quando muoio voglio essere imbottigliato Oh wow, che stai nartic Ifi dono non puree di vino Oh guam precio Allora cremato l'acqua Oh è una cosa importante Chiusura S peac cidade